La musica per abbattere le barriere mentali e fisiche, per raccontare emozioni, aprire il cuore delle persone, per gridare al mondo la propria gioia di vivere, la propria normalità nonostante la disabilità. E' questo il messaggio che Franco Cervio, 40 anni da sempre costretto su una carrozzina per una grave disabilità, ha voluto esternare attraverso la canzone Serenella, realizzata grazie all'aiuto di Stefano Mascheroni, cantautore e segretario regionale del Tribunale per i diritti del malato. Le loro strade si sono incrociate nella struttura dei bagni di Zolfo, alle porte di Bolzano. Nel percorso di studio che ho fatto per diventare operatore socioassistenziale ho avuto la possibilità di fare un tirocino di formazione qua ai bagni di Zolfo e in questa occasione ho conosciuto Franco. Da quel momento non ci siamo abbandonati un solo istante e musicalmente abbiamo costruito delle cose insieme. E' quello che io voglio puntualizzare sull'attività che stiamo facendo, oltre a essere una cosa ricreativa, è sicuramente una cosa che dal punto di vista terapeutico aiuta la persona perché gli dà la possibilità di esprimere le proprie emozioni, i propri sentimenti. Una canzone Serenella che Franco ha voluto scrivere e dedicare ad un assistente della struttura che lo segue da diverso tempo. E ho buttato giù il testo. Grazie a Stefano Mascheroni che mi ha aiutato a mettermi a posto la voce, a mettere gli accordi e tutto, siamo partiti per una grande strada. In cantiere ci sono altre canzoni mentre il singolo è già disponibile per chi fosse interessato. Allora il cd lo potete trovare direttamente ai bagni di Zolfo, alla struttura bagni di Zolfo, andare da Franco direttamente, oppure presso il tribunale per i diritti del malato di Bolzano che è l'associazione che ha anche sostenuto il progetto. E se volete fare una donazione, l'eventuale donazione va appunto al tribunale del malato. Attraverso la musica Franco può esprimere la sua gioia, felicità, ma non solo. Il cantare riesce a trasmettere l'allegria, l'allegria della persona. Anche se sono su una canazzina mi sento normalissimo, cioè normale di testa. E ho voglia di esprimere tante altre emozioni. Non potrò fare certe cose, ma piano piano ci arriveremo. Serenella, serenella, come luce di una stella, serenella.